Come va? Bentornati sul mio canale. Come sempre, prima di iniziare il video vi ricordo di iscrivervi qui sotto al mio canale di YouTube, di attivare anche la campanellina così sarete sempre aggiornati su tutte le prossime novità. Allora io intanto vi ringrazio per avermi iscritto nei messaggi sotto i video, per avvisarmi che oggi è partita la ricarica da parte delle Poste Italiane ai beneficiari dell'assegno di inclusione e per tutti coloro che stavano aspettando il pagamento. Quindi da oggi sono in arrivo le ricariche, però mi raccomando, ascoltate quello che ho da dirvi. L'accredito dell'assegno di inclusione di questo mese per i chiamiamoli vecchi così, vecchi percettori, arriverà dopo le 13:30, 14, quindi diciamo dopo pranzo e come è successo anche nei mesi scorsi, addirittura c'è stata gente che mi ha scritto che ha visto la ricarica dopo le 9 di sera, cioè cose veramente pazzesche. Quindi comunque diciamo da dopo pranzo in avanti. Come vi ho detto prima, parliamo dei vecchi percettori, questo pagamento spetta a tutti coloro che hanno già preso una precedente ricarica del sussidio, quindi per quello che diciamo i vecchi percettori. Ricordatevi comunque che anche se da oggi sono partiti i pagamenti delle ricariche, le Poste Italiane hanno tempo di pagare tutti quanti fino alla fine del mese. Quindi, se la vostra pratica è a posto, non ci sono problemi, non ci sono impedimenti vari, non vi preoccupate perché comunque arriverà a tutti quanti. Poi lo sappiamo già, molti di voi cercheranno di chiamare il numero verde, il numero di telefono per sapere il saldo della carta, per sapere se è arrivata la ricarica e guardate, come è già successo anche nei mesi scorsi, sicuramente quel numero sarà bloccato, intasato, nessuno riuscirà a prendere la linea. Ecco, questo non vi preoccupate perché questo succede perché ci sono tantissime persone che cercano di telefonare a quel numero. Cioè voi immaginate che buona parte dell'Italia sicuramente la prima cosa che fa s'appiccica a quel numero di telefono lì 06 eccetera eccetera per sapere il saldo e ovviamente il centralino salta, no? Perché se troppe persone chiamano quel numero il centralino non ce la fa. Quindi vi do un consiglio, voi provate a chiamare, se sentite una linea tipo occupato che prende la linea poi butta giù, voi cosa fate? Voi chiamate nella pausa pranzo, quando tutti gli altri sono lì a mangiare e bere, voi cosa fate? Voi telefonate quel numero lì e magari funziona, oppure chiamate nel tardo pomeriggio. Questo perché quando la gente ha finito di farsi di tutti gli affaracci loro, si mette a fare altro e quindi non chiama più quel numero. È lì che voi dovete chiamare e sicuramente il numero lo troverete libero. Provate e poi fatemi sapere com'è andata. Un'altra cosa, mi raccomando, se entro la fine del mese non ricevete il pagamento, prima di tutto bisogna essere sicuri che l'INPS ha provveduto ad effettuare la disposizione o trasmissione dei fondi, in questo senso, alle poste. Dopodiché, quando siete sicuri che l'INPS ha trasferito i fondi della vostra pratica alle poste, allora bisogna contattare le poste, perché, come dico sempre, sono loro che hanno in mano i vostri soldi, non l'INPS, perché l'INPS il suo lavoro l'ha fatto, ha dato i fondi all'INPS, alle poste, e quindi sono le poste che devono elargire questi soldi. Poi, se proprio nemmeno le poste sanno dirvi dove sono finiti i vostri fondi, allora a quel punto potete provare a chiamare il centralino dell'INPS. Però se da internet o dall'applicazione delle Poste Pay vedete che i fondi sono stati trasferiti, c'è poco da chiamare l'INPS. Chi è che ha in mano i fondi, secondo voi? Le poste. Comunque, a parte tutto questo, per fare prima, come dico sempre, anche nella super chat, perché ho anche una super chat,
potete controllare se è tutto a posto direttamente dal sito internet dell'INPS, dall'applicazione delle poste, dal telefonino, all'interno del vostro cassetto previdenziale, eccetera, eccetera. Solo una cosa, mi raccomando, non usate applicazioni farlocche, usate solo quella originale dell'INPS o quella originale delle poste. Quella originale dell'INPS si chiama INPS Mobile. Non mi chiedete come mai non funziona quell'altra applicazione, come mai non funziona quell'altra applicazione, perché io non ne conosco altre. Conosco solo quella dell'INPS. INPS Mobile, quella dovete usare, mi raccomando. Io ve lo dico per voi. Infine, per concludere, come sempre, sapete che cerchiamo sempre di darci una mano uno con l'altro, anche all'interno della community qua del mio canale. Quindi a questo punto mi rivolgo a tutti coloro che hanno già ricevuto l'accredito. Attenzione, quelli che hanno già ricevuto l'accredito. Commentate, scrivete qui sotto nei commenti il nome della città e ovviamente se avete ricevuto l'accredito. Questo perché? Perché tutti quelli che guardano questo video dopo di voi vanno nei commenti e vedono, ah guarda, in questa città è già arrivato, ah allora se è arrivato in quella città è facile che arriva anche a me. Perché sapete che i pagamenti, gli accrediti non vengono fatti non c'è una logica, non si è capito quale sia la logica, arrivano così, no? Cioè a caso, no? Quindi a questo punto diamoci una mano a vicenda e volete scrivere alla regione, vi viene meglio la regione, scrivete alla regione. Così chi guarda questo video ed è di quella stessa regione dice, ah allora sei arrivato, allora vuol dire che tra un po' arriverà anche a me. Diciamo che, come vi ho detto, è un modo con un altro per darci una mano uno con l'altro per cercare di risolvere un po' i problemi. Bene, con questo è tutto, io vi ringrazio per avermi guardato, ricordatevi di iscrivervi qui sotto al mio canale di YouTube, di attivare anche la campanellina così sarete sempre aggiornati su tutte le prossime novità. E noi ci vediamo in un prossimo aggiornamento sempre qui sul mio canale di YouTube. A presto, ciao!